squadra di casa Catecara da sinistra a destra squadra ospite da destra a sinistra primo possesso per la parte Durant velocemente finta di dorsale rimbalza difensivo niente, offensivo la prende la quattro Tiro piazzato e la mette facilmente passaggi in mezzo attenzione attacco di Durant sulla fascia sinistra due contro due arresto e tiro buono, 9 a 0 tremano Ricci buono Ricci e non ci vuole questo ci permette di fare un contropiede veloce Kinga buona transizione ecco la Kinga, buono così aiutiamo, aiutiamo arresto e tiro Bernardi a segna scelte semplici, scelte giuste la mettono sempre dentro intanto non ha la gol esattamente dai difesa dai concrete Durant quindi complimento torniamo subito un'altra metà campo Gonzoni per Manganello Manganello poggiato delicatamente ci prova adesso dall'altra parte Beatrice rimbalzo entra entra Durant in posto basso contro Soli vediamo un po' che si porta frutto dentro Aquinari dentro Aquinari yes copri Kinga copri Kinga transizione offensiva per Senigallia la penetrazione si esatto Manga intanto da nulla ecco la gioca a due gioca a due Beatrice in post basso lo fa 5 secondi palla sotto per Kinga ecco la step back si assoli appena da sinistra che trova uno spazio Beatrice rimbalza dorsale Kinga tiro libero e la mette passa Bernardini finte contro finte brava un po' mismatch Beatrice Durant è la sua mattonella forse non lo potete vederlo ma c'ha gli occhiali da sole per davvero Cagnolino Giappe andiamolo Cagnolino finta con il fallo possiamo mettere Durant oh oh Kinga quasi assi Kinga Kinga spinta aggressivi su pick and roll Durant apre in angolo d'avanzo gli isoli rimbalzo d'amico che scarica Beatrice Cagnolino extra pass per Manganello è caldo Durant ma che ha fatto Durant ma che ha fatto uscita di davanzo un bacione Berremo a campo basso Berremo a campo basso Durant tutto di 7 Kinga per Beatrice in schiaccia in testa Angolo per Aquinardi e la piazza Niente 48-53 Serigato un ottimo Serigato costante o alti basti Perugia Prima sconfitta stagionale per la pallacastro Perugia diciamo diciamo e la piazza di un ottimo Serigato